Ciao amici, un paio di settimane fa ho fatto il mio ultimo viaggio nella pandemia. Dopo 10 ore di viaggio in treno, mi sono svegliato alle 7 di mattina. Sono quasi 550 km lontano da Calcutta, però sempre nello stesso stato di Bengala occidentale. Dopo arrivare alla stazione di NGP, ho preso una macchina condivisa per andare a Kalimpong, un hill town molto famoso. Un poco dopo posso vedere tanti giardini di tè che sono bellissimi e nella mia vita è la prima volta sto vedendo i giardini di tè. Un particolare giardino è molto grande e ci sono ristoranti accanto al giardino. I viaggiatori generalmente prendono spuntini in questi posti, forse anche il tè da questo giardino. Quando saliamo alla montagna, vediamo le case sono diverse dal piano. Dopo un meraviglioso viaggio in questa macchina, sono arrivato al mio albergo verso l'1:30. Ciao amici, sono a Darjeeling e questo è il mio albergo. Il governo dello stato di Bengala occidentale gestisce questo albergo. Ci sono diversi cottage, questi sono cottage. Quei cottage sono abbastanza cari. Vediamo questi fiori. Allora ho pranzato proprio dietro c'era il ristorante, non so se riuscite a vedere. Era un thali, significa un piatto vegetariano e mi è piaciuto. Davanti sto vedendo un parco.
Io sto andando in un monastero buddista, non so quanto devo camminare, mi ha detto che non è molto lontano. La città centrale è abbastanza lontano da questa parte, perciò devo prenotare un taxi e stasera forse cerco di andarci e faccio qualche spesa. Qui i bambini sono molto gentili e qui la lingua, anche se noi stiamo in Bengala occidentale, ma qui si parla Nepali perché questa è una zona di Gurkha. Gurkha, se voi ricordate, che ha fatto diversi battagli e sono molto famosi per fare i battagli. I nepalesi non solamente vivono in Nepal, ma anche in India. E qui loro vivono particolarmente e c'è una grande popolazione qui. एक्सक्यूज मी भाई साहब, आपसे बात कर सकता हूँ? अच्छा, आप डू यू स्पीक इंग्लिश? नो नो, आप हिंदी में बात, तो फिर आपसे वीडियो खींच सकता हूँ आपका? नहीं, वीडियो नहीं खींच सकते। आपका नहीं लेता हूँ, अगर आप लेते, आप परमिशन देते हो तो आपका बहुत फेस अच्छा है, आपका लेना चाहूँगा। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। आपका बहुत प्यारा सा फेस है। थैंक यू। अभी ये हमारा सर का वॉइस है। अच्छा अच्छा, सर अभी क्लियर हो रहा है। हाँ। Accanto al monastero c'è un terreno di gioco da dove si può vedere diverse montagne. Per la strada ho trovato questa scuola pubblica dove ci sono delle foto degli studenti che hanno ottenuto punteggi molto alti nell'esame. थोड़ा सा पिक्चर ले रहे हैं। ठीक है सर, ये लीजिए। थैंक यू। Questi signori mi ha dato questi frutti e proviamo com'è. Un po' aspro। भाई साहब, मॉर्गन हाउस कहाँ पे जाऊंगा? सीधा, थैंक यू। Meno dolce, un po' aspro, un po' agro forse. È un frutto di Himalaya, non conosco. Poco dolce. Queste sono le case davanti che posso vedere. C'è un sentiero. Non so dove porta, ci sono le scimmie, perciò devo essere attento perché può prendere la mia telecamera e non posso mostrarvi cosa sto filmando. Allora c'è un posto per camminare, faccio questa camminata, è più comodo. Queste sono le case.
Le case sono molto carine e a me piacerebbe vivere proprio in queste case. Forse loro fanno anche homestay, però non vedo a nessuno. Ciao amici, sono proprio bagnato, c'è la pioggia in Himalaya, potete vedere com'è la situazione. Allora sto andando in albergo e spero di trovarla presto. Sono proprio nuovo in questa zona e c'è il corso di golfo, se riuscite a vedere. Domani o dopodomani provo di andarci e vediamo. Ci sono 2 o 3 alberghi vicini, sono tutti gestiti dal governo dello stato Bengala occidentale, sono abbastanza buoni. Grazie amici per stare con me in questo viaggio. Ci vediamo al prossimo video.